Questo ha sentito la corda, è uscito, cazzo Sicione confermata, sappiamo dove sono gli altri Eeeh, che miseria Male male Benji va a arrestar tutti, va Perché ha rientrato? Sì, sì State rientrando, dai Sì, sì, sì Occhio che c'è gente là sopra, eh Sotto ce l'hai, sotto uno morto, per terra Morto? Non l'hai visto, Benji Ma come hanno fatto, non ci credo Io pusho uno e l'altro mi spara, radio Ma quelli stanno ancora lì? Sì, sì Vado, mi si spezza per le gambe da solo, non ci credo Eh, salvo, dobbiamo scappare, non riusciamo a pigiare armi Cos'è c'è, Gabri? Gabri Stai chinato Pieno di minera, ancora là stavano questi, ancora là dentro sta Ma da qui sto, guarda Stavano ancora là dentro questi Ma dove cazzo sono? Benji c'è, sono tutto Ma cazzo, signor orco Ci vuole fare, ma non mi ammettaggia Ho usato wall da esca io Ah, grazie Ma poi se ne avevo anche il bag e ce ne sono altri due lì Come altre due? Eh sì, uno è la stessa a terra Oh, perché non mi fa salire? Guarda davanti a me Mamma mia ragazzi, cosa ho fatto? Qualcuno mi ha visto? Nessuno mi ha visto Sul tetto, sul tetto ci abbiamo No, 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 dai, siete delle merde Ho fatto una roba assurda Dai, che cattive Ma dosta, è mille di merda Ma guarda come stanno camperati Guardati, guarda tu Madonna, c'erano quattro mini a terra Prima playmour Dai, wall E che ti devo fare? Tieni wall, tieni la mia, ma tieni il wall Ok, ok, da qua Io non ci posso credere No Ti restavano meno di 25 nemici Ciao, ma che salvo cosa ho fatto? Nessuno l'ha vista, incredibile Non ci posso credere